La Roce torna a vincere due partite di fila, non succedeva da ottobre e torna anche a vincere in casa, non succedeva anche questo dall'8 ottobre. Andiamo in cronaca. Al dodicesimo, alla prima occasione, la Roce passa Balgini a Caparbio e serve l'assist. Il suo collega Salsano la mette in porta. Undicesimo in campionato per lui, quinto nelle ultime sei. Al sedicesimo, Derry sbaglia, Papasodaro, Marco Fernandez e Viola provano ad approfittarne. Tiro alto. Al diciottesimo, ancora piedi mulera, Moretti impreciso. Al ventunesimo, Manmucci non trova il pallone. Salsano alle sue spalle, ma il traversone è salvato da Marta. Alla metà del primo tempo, i ragazzi di Rotolo ad un passo dal raddoppio. La base del palo ferma Joshua Tenkorang. Al ventinovesimo, ancora da fuori, la Roce pericolosa, Gallace a lato. Al trentunesimo, piedi mulera in avanti e a dieci centimetri dall'1-1. Giovanni Romano per Antonio Violi, Roce salva col brivido. Al quarantesimo, è tempo di 2-0. Joshua Tenkorang sfonda, Balgini segna. Quinto, timbro del torneo. Terzo con la maglia della Roce. Nella ripresa, al ventiseiesimo, Roce ancora protagonista con il solito Salsano. Volo del 99, Bionda. Dopo pochi secondi, azione identica a quella dell'1-0. Balgini sul fondo, Salsano lascia e Lazzarini trova ancora Bionda. Alla mezz'ora, cala il sipario a Romentino. Break di Deri, gol di Salsano. Sei reti nelle ultime sei partite, tre centri contro il piedi mulera in questo campionato, considerando quello decisivo dell'andata. Torna a vincere in casa la Rocia e lo fa per 3-0 come contro il Pavarolo lo scorso 8 ottobre. Sesto risultato è utile di fila per la squadra di Giorgio Rotolo.